E' tutta una mafia E' un ragno Quella pesa 150 milioni E' fatista Vai Ria Ciao Sto per Sandro Ma che cazzo vai? E' un gioco E' un gioco Ma che cazzo vai? Non mi dormi? Canali spavano Regà io metto questo video Mi stai disto giù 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 Non fatti scherzi Brava Torna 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 Non posso neanche parlare Varia Dai Ari Dai Ari Brava Vai cazzo Oh mamma mia che cazzo No Sandro Bravo Sandro Bravo Sandro Tira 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 un misto Bravo In grido In grido C'è sta Marco Marco lì No Non inquadurare il mistero Prima piano sul mister Marco lì esce Entra Guarda il mister come si fa la ripiata Il mister fotogenico Sì Facci sognare Marco Vieni il contro Mamma mia è volato così E' lui E' lui Ingresso ad effetto Bravo Sandro Grazie Che giocata No ma non inquadrare Per terra Stanno inquadrare la palla Ah ok Via Via la palla Oh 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 Se ne va Krasic Krasic Mamma mia E' vero Dov'ai cazzo Zoom Ragazzi siamo ieri Non va bene Mi devo avvicinare io Perchè andando Dai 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 così No zoom Zoom manuale Ce l'avemo noi Capoc Capoc Ce l'avemo solo noi Capoc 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 Guarda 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 Sono tifoso La curva Era per tutto E si perde E' lui Schierati dai Schierati dai Schierati Stai qui sta qui Stai qui Stai a perdere Schierati sull'attento Schierati Sì Raga io sempre non ho mai stato Concentrato Salve Uccidilo cazzo Uccidilo cazzo Il quello è tuo Attenzione Attivi della partita Persi così Noi per sempre Si Ci ha visto Cosa Dove Si Tutti i camera non posso commentare in un mondo del merda, perché altrimenti non potrebbe esistere oh ma non l'ho mai fatto il vita mio, ma a te mare che devo fare Oh, oh, ooo, ooo.. Sandro! Sandra! Lo cazzo Marika sta sparaglata ah io e cazzo Ha te che c'è il braccio più è lungo tu Si, io ne ti tiro fuori da qua come Tira tira Se mi segna lei, ma... OEEEEEEE! C'è anche il video considerati, c'è un replay. Ragazzi, da fare bene sveglianze. Nel frattempo la curva è uscita da due ragazzi. Manu! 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 L'hai fatto, Giamman! Presta, presto! Ripetati un attimo, bravissimo! Non ce l'ho faccio meglio! Mi lo giuro! Poi sono fattato in campo! Vai, vai! Sono due le buste! Due, due, due! C'è il buste! C'è il buste! C'è il buste! E quando vuoi? C'è un uomo che ha furto tutta la macchina! Guardate che è l'anchiera di primo! No, no, no! Va bene, bravo! Tornate! Vabbè, le sporti è buonissimo! Oh, Eh... L'Andro! No, Mammamia! Diugh! Metteteci, Arianna in punta! Mettici, Arianna in punta! Metti, Arianna in punta! Metti, Arianna in punta! Arianna, aspetta! Porta in mezzo. Infatti ora Arianna la mette. Arianna vai in punta. Aspetta. No, ora vai avanti Arianna. No, Arianna non è andavanti, non scherzare. Ma non è tipo... Vai, vai. Vai, vai. Vai! Stanno fatto il freddo. Rosso così c'è come fonde, cavolo. Porta la punta. Io ho portato così. Bella, no, va sempre cattivo. Tiagro! Lo so però confondi, c'è uno che è preso una... Sai che ti è sclusiva, tu magari ho venuto con l'occhio, il rosso. Sballa ragazzi, grazie. Oh oh! Sandro! Grande! Mezzo, crisi, tira! No, manca, raga! Leggi la traiettoria. Quanto manca? Meno di due minuti. Due minuti? Lei inquadra la panchina. Sì, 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 sì. Un'altra busta, tira. No, sappia che busta. Tira! Quanto cazzo tirate? Non è chiara sta cosa. Tira! Bomba, bomba! Catroio! C'è una riva sua riga? No, è freddo un bastardo. Vamo! Tira, tira! Braa! Braa! Mamma mia! Sì, ma che fanno calcio acrobatico questi? Che gioco non c'hanno? Oh, che fa? Ah, non sai stasci in sanguena? Brava. Il bambino. D'anni. Dai Valerio, dai! Giora doppio in lupo. Vamo! Scusa me! Vamo! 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 Sì, sì, sì. Vamo! Vamo! Guarda, guarda! Guarda la confu banda! Guarda, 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 guarda! Scusa! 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 Oh, ma no, no, regala! Rovescio! Vai, regala! È per tutto! Vince! Sì, la regala! La prossima! Non si giocherà sempre qua al torneo? Si giocherà sempre qua al torneo? Che cosa sappiamo? Che cosa... E' qui? Sì, sarebbe più facile, io termini e si darà un po' conto di tagliamento. Qua, Davide, questo è il tuo. Vai Marco, pressa! Bella così! Vai Davide, vai Davide, andate da solo! Spara! È un gioretto. È pure un accendino. C'è un dolore. Bravo Ali! Sì! È noi. Cioè, senza il santo è il giro. Non mi è piaciuto. Bravo! Non importa, dai! Bravi raga! È un impegno! Non tirate, non tirate! Ehi, là! Bravo! Guarda Marco! Così... Scusa, eh! No! Mamma mia... Ma! Ma! Vabbè, un po' di regalo, gli aperti nella stavola No, vogliono l'ammo viola Vogliono l'ammo viola, perché sento che devo andare io E questo è il fatto che è entrato a meno Attenzione Mi metto a due la prova, così Attenzione Zaghi, sciabolato Fai la telecomatica, la parziale senti male C'è un'azione nella fascia centrale Un palleggio portano avanti per numero 11 Il tiro dalla distanza Massandro para Allora, ricomincia l'azione Capucetti Che bello, vedi la panza Con i suoi nomi È difficile fare una telecomatica non sapendo i nomi dei giocatori Tutti è la tripa Che? Fai la roba di Natale quella azione Anzi, i panettoni, i panettoni Panettoni e i panorola Marco, vattene dentro No, no, regà Torna dentro, torna dentro Che mi devi riprendere mentre sto a morire? Rialtivi Le partite di calcetta Nooo Sì, c'è sì No Questa non ci capisci No, veramente le calci È il freddo che sto a dare la capoccia Dici che è il freddo? È il freddo, è il freddo Madonna, regà Le pagavamo per questo No, di là No, di là Noi siamo i neri, vero? Sì Dopo esattamente Il derby Dopo esattamente 35 mesi di partita il cameraman Capisce da che parte sta Vai, sta rimessa la valore Lo sapevo già Lo sapevo già Ehi Non mi ha sanno, regà Ecco lì Ma è senso che era un bel gol se lo faceva quello Beh sì Ecco perché ho fatto nuovo Bello Vola, vola Abri Vieni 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 Io ho detto che ha battito avvertaggio